Direzione Montefalco, dove il vino è sagrantino, il cuore rosso dell'Umbria Verde. 30ª settimana enologica. Nel 1979 la DOC Rosso di Montefalco. 1992 il Sagrantino ottiene la denominazione di origine controllata e garantita. Che bei grappoli! Prima di arrivare a Montefalco pregustiamo un bel grappoletto. Sagrantino. Se ne fa anche un vino passito straordinario, un vino da messa, un vino per concludere un pasto straordinario. Ma io li raccolgo per farci le salsicce con l'uva. Io, Rosa e l'automobilina siamo in riserva e dobbiamo andare a fare il rifornimento. Montefalco è il giusto posto dove incontrarci. A presto! Enologica 30 quest'anno vuole dar spazio ad un'azienda agraria che da anni utilizza il metodo biologico, ma che ora si affaccia anche alla biodinamica. Sì, noi dal 94 che lavoriamo nel biologico ed è circa un anno che stiamo facendo sperimentazione biodinamica e questo salto di qualità per noi vuol dire molto proprio perché c'è questa ricerca di equilibrio con la natura, con il terreno. Siamo nella piazza di Montefalco. Giovanni, un uomo che ci racconta tante storie. Giampaolo, grande produttore di vino, piccolo ma grande produttore di vino. Sono trascorsi 30 anni, bisogna andare indietro e noi andiamo indietro per ricordare quando il Sagrantino veniva vinificato come vino passito. Te lo ricordi Giampaolo? No, tu sei giovane. Beh, assolutamente sì, il territorio era fortemente legato al vino passito. Io ho un ricordo. Quando tornai a casa e avevo fatto la richiesta per impiantare nuovi 6 ettari di Sagrantino, al tavolo del pranzo, chiacchierando con il nonno che era il capofamiglia e mio padre, dissi: allora ho fatto questo, 6 ettari di Sagrantino, e loro dissero: ma cosa ci dobbiamo fare con tutto questo passito? Apri di cielo, immagino. E invece oggi questa scelta vi ha dato ragione? Assolutamente sì, la perla nera dell'Umbria è stata tirata fuori oramai dallo scrigno. Giovanni, ciao, Giampaolo, Ciao, buon proseguimento per Ciao. questa 30ª settimana enologica. Grazie, Io vado ai fuochi per cucinare.